Dai cazzo, per una volta che son serio, che ti dico che non registro T'ho levato? Va vaffanculo pure a te Quanto fai? Sì, veramente, va vaffanculo pure a te Il bello è che lui sta già registrando Io non sta... Io ti ho detto che non registro Ti posso fare una domanda? Ma quando parli, tu, per caso, ti credi? Perché non dovrei credermi? Per una volta che son serio Il green screen l'ha montato Il green screen non l'ho, no Allora, il green screen non l'ho montato Allora, io devo andare a prendere l'elicottero La security area E poi devo andare a prison block Però, Alessio, mi raccomando Sali per primo sull'elicottero Non lo rianimo Go fuck yourself, idiot Go fuck yourself, idiot Non rianimatelo Andiamo dall'aereo che non c'è lo shot Andiamo a prison block Ma perché non vieni? Che poi rimani da solo Preferisco rimanere solo, tranquillo Poi ci muore Vai, scendi, scendi, scendi Una terra, una terra, una terra Un ammazzato, un ammazzato, un ammazzato Oh, e gli ho sparato un botto di danni Ma è scappato Ma che, è un ninja È fuggito e non so nemmeno come abbia fatto Prendo l'equipaggiamento Sto per arrivare nel tetto Ma chi è che cazzo mi sta toccando? Oddio, c'è un nemico qui A caso, c'è un nemico C'è un nemico qui a caso Cazzo Su, capisci Sono qua, sono qua Bastardo Oddio, l'ho ucciso No, non sono stato a fare soldi dell'elicottero Vaffanculo Ma non sono stato io C'erano i tizzi lì Qua, ma forza Stavo prendendo l'arma È rimasto drodo rubro Del genio con quel cazzo di elicottero Ma cosa? Ma se ho 5 kill Ma tu hai una kill Ma che, che, ma sono l'unico che sta facendo qualcosa in sta partita Oddio, c'è gente qua Arriva Non lo so dov'è perché L'ho terrato, l'ho terrato, l'ho terrato È morto, è morto Andiamo, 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 segli assi Dove vai? Dove avanti? Mi ho finito il fisso AAAAAA Cioè, vabbè, erano in due Non sapevo a chi sparare, cazzo Vabbè, c'è il dorumbrò C'era il dorumbrò C'era il dorumbrò Ho trovato il pompa potentissimo No, ti piace vedere È a terra Easy Oh, è Dove, dov'è, dov'è Oddio, dietro Dove cazzo sei però Dove sei, ma dove cazzo sei tu? Torniamo lì, riprendiamoci la roba Oh, non Appare, uccidila lì Dai, prendilo di spalle Entra Cazzo è Dai, ma che cazzo Ma sei cieco Ma comprati degli occhiali Ma dai Ma comprati degli occhiali Era davanti a te Eh, vabbè, sì C'era il presente dove sparavamo Eh, la congrega delincurata No Sì, vabbè, ma c'era la Gucci gang 15 metri, ce ne sono due Eh, mazza, mazza, mazza Lì dietro Vai, vai, oddio, un altro Un altro, un altro Vai, vai, mazza Vai, vai, vai Clip, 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 clip Guardo, ho salvato, Felici Chi era che faceva, chi? Scusami Guardo, ho salvato, Felici Chi era che... Che faceva chi? Scusami Oh Eh, che faceva kill? Oh, rianima, però Aspetta, che lo prendo da dietro Dietro, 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 dietro Non mi piace, perfetto Man, please, you can do it I'm still alive, man I'm still alive You have to revive me, man You have to revive me Man, I'm here, man, man I'm here, come on Please, revive me, man Come on, please, revive me, man Man, I'm here Thanks, man, thanks You can do it Vabbè Ma non ce l'avevi la mano? Fuckin' idiot Why do you revive me? You have to go You piece of shit Povero Sì, boom Sacca di corazze, bene MP5, bene Mi arrivano spari da dietro L'ho visto, l'ho visto A terra Si rianima, è là giù Per favore, aiutami Che ora si rianima A terra, anche l'altro Corri, corri, corri È senza corazze, quello stronzo L'ho ucciso Perfetto Perfetto Oh, l'ho visto Sono anche fuori Ce n'è un altro anche fuori Non avevo via di scampo Usidone ti dico dove sono, ok? Oddio Allora sono con un punto vita Cazzo, lo so, mi sto corazzando No, non so se mi rush Se no, se riesco a rianimarmi Da la finestra, da la finestra Eh, però ce n'è un altro L'ho ucciso ma ce n'era un altro Peccato Qua, uno qua, uno qua, uno qua Uno qua, uno qua Lo so, lo so L'ho craccato, l'ho craccato A terra, a terra, a terra L'ho craccato, l'ho craccato L'ho craccato Boom, a terrato Prendo il solito Tu, il tuo basamento Quindi ci metti di qua E di qua, salta la tenda Vieni A terrato A terra, una terra No, attento Sono, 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 sono Sight Vieni qua, vieni qua Corri, corri, corri Qua siamo a riparo, vieni Ok, fai il parkour Appena poi, ok? Ok, arrivo Fermo, restiamo dietro L'ho craccato, l'ho craccato Ok, perfetto Vai, vai a piccare I miei autori animo Muoviti, muoviti Mi devo qualche Corazzani però Non lo vedo Dietro di me, dietro di me Dietro di me Dietro di me M'hanno sparato È sotto Ucciso Ok, attento, attento, attento Sono sotto, sono sotto Sono sotto È qua, qua Il pompa, il pompa Cazzo, il pompa Pompa della meca Che il bello, sai quale? Che si canta una Oddio Oddio, oddio Eh, ma il pompa, sto stronzo Mi ha pushato Avevi il pompa È pure un consolaro Guarda, mi ha mancato Un bordello di volte Niente, palle Ok, se io vi fosse Vado subito Meglio Mi sembrava dire Ok Arma di 100 Ok, posso andare a luttare Oddio, oddio, oddio Eh, niente Non mi morì Non mi morì Non mi morì Petto di merda 22 metri di qua Sono tutti vicini Anche uno dietro Prendiamo prima quello Di sta arrivando il gas Muoviti Corri, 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 corri È stata una troia Merda Ma siamo morti Bellamente Invece no E invece io sì E invece sì, sono morto Io no, io no Ce l'ho fatta Uno è dietro di te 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 Dietro di me Dietro, dietro È a terra Tanto è nel gas Non ce la farò mai Sotto Sotto, sotto, sotto Arrivo, arrivo, arrivo Perché sono senza farci niente Aia Sei tu Là L'ho terrato, l'ho terrato L'ho terrato con cecchino Oddio, dietro, dietro Eh ma sto laggando, cazzo Sto laggando Uno è qua, di sotto Vieni qua, vieni qua Uno è gano terra Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Di qua, di qua Sono qua sotto Non viste L'ho preso Sono laggiù Arrasciano appena Sì Mi hanno lanciato L'ho terrato Una terra, una terra Uno ho terrato Una terra Non posso attaccare Vieni dietro a rianimarmi Vieni L'ho ammazzato entrambi Team ha nientato No Passa da di qua Ok C'è uno shop Oddio Mamma mia Ma da dove? Ok, è atterrato Oh, c'è uno dietro Uno dietro Uno dietro Corri via Oddio No, no Corri, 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 corri Non da dentro Vabbè Eh, non da dentro Devi passare da fuori Amore mio Non potevo passare No, poti passare da fuori Invece Potevi Dalla finestra Dici Sì Vabbè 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 Vabbè